No, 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 no. Grazie a tutti. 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 Tutti pazzi? Ok, io volevo dire una cosa. Noi siamo delle merde, però venire a suonare con un pubblico così rischia di farci montare la testa. Quindi... Quindi... Vogliamo cantare lui? Perché sono una merda? Capisco che Mila fa cagare come cantante e tutti un po' voi nel cuore vorreste sostituirlo, lo so, perché è uno spettacolo ignobile se puoi cantare. E' il problema che deve cantare lui che è ancora peggio e se gli puoi andate via il minico... Questo sono veramente cazzo... Questo sono veramente cazzo i vostri... Allora, riprendiamo da... Ma se lo andate tutte insieme... Potremmo anche coprire... Aspetta! Oh! Ma fa il cazzo, hanno tracciato la... Ah, ha scoppiato gallo. E' continuato a saltare sul pago così. State attenti alla centralina quando salite su qua. Ma era bella scintilla comunque, cioè non è che l'ha pagata il comune. Quindi l'ha pagato l'olio, alla fine se l'ha staccato... Cioè, non li ho capito. Va bene, siete dei ragazzacci proprio, eh! No, dai! Ma il... Poi sono due agenti troncati, in due. No, nei circoliacci si pagano poco. No, no, dopo, dopo, tu hai già dato la tua chance. Il gallo è un burtuoso! Oh, ragazzi, mi raccomando, la centralina è l'unica cosa a cui dovete stare attenti. No, anche... Poi potete picchiare Gallo, Mila, Dario... Non c'è problema. Qua vi petto io se venite qui, non c'è mai. Dai, dai, dai! E due! Giuppiatico, che piarti! Chi vi dai? Come fatti?! Come fatti?! Come fatti?! Come fatti? Come fatti?! Giuppi! Cient'è per lavoro, porco disco, che stanova non l'ha pagata il comune! Cioè saliamo, distruggiamo tutto Bah, punk, destroy Distruggiamo tutto Vuoi affare in culo, hai capito? Dai, oh Cioè Eh, scusa, appena adesso Ci si diverte, non si spacca il naso alla gente Porco Dio Dai, oh, ok Si spaga e basta, Dio cane Ragazzi, il panco è piccolo Il panco è piccolo Va bene, per punizione allora Invece di tutti i panci Sarebbe un paro a noi Sarebbe Sarebbe Il panco è successa Sarebbe Il pane Il pane Il pane Oh, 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 oh. Oh, ce li proviamo? Ce li proviamo? Dai, tu! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!